Grazie per aver recuperato gli artefatti E' strano, ma la mappa del tempo mostrava un gruppo di vecchie coordinate Incontriamoci allo stadio Mi sto avvicinando Arriva a giustizia Chione di aria Non provare a prendermi in giro, Chione Per me il veicolo Ricevoso, continuo a cercare Vedi, per favore Sospetto Fermo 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 Sospetto Fermo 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 Oh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Portate il Rift Rider al covo. Io sto qui e vi copro le spalle durante il decollo. Al solito essere tuo amico fa schifo. Io voglio andare sul pallone. Sorvegliate stadio mentre prepariamo i palloni per decollo. Oh no! Arrivano! Le teste di metallo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Su, su, più veloce. Deve essere bello volare via mentre no, ce ne stiamo qui a crepare. Ci vediamo al nido. A presto, Jack, stai attento. Sì, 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 Jack, stai attento. Ora che hai il peso dell'oscurità sulle tue spalle non potrai salvarci da solo. La nostra speranza è in un essere non ancora toccato dal dolore e tu devi proteggere questa giovane anima nel momento della verità. Ti dono un altro potere oscuro. Le forze del male si stanno avvicinando. Solo distruggendo il loro comandante conquisteremo la pace. Potrai comprendere tutto, dato che la fine porta alla nascita dell'inizio. Nel grande cerchio del tempo, l'ultimo potere oscuro è tuo. L'attività sospetta è in questo settore. Aprite il fuoco! Ce l'ho la portata di tiro! Serviamo! Serviamo! La città ha bisogno del tuore. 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 La città ha bisogno del tuore.